In collaborazione con Antica Osteria Pacetti In via Borgo Incrociati 22 Rosso Da oltre 100 anni la tradizione a Genova In via Canevari Al 42 Rosso New Generation Al 56 Rosso Dentro e Fuori Arreda la tua casa Al 62 Rosso Midtown Cafè In via Bobbio Al 54 B Rosso Air Dream by Elena Al 60 Rosso Ristorante e pizzeria New Sole Mio 4 di Antonio Al 42 Rosso Rosticceria Gente di Mare Al 54 C MS Moto Ccelleria da Claudio Via Canevari 215 Rosso Genova Corsi di ballo Lady Laura Dance School Salta New York e Los Angeles Style Bacciata, merengue, pizomba e molto altro Per informazioni contattaci su Facebook O chiama al 348 28 36116 Ristorante L'Approdo A tu per tu con il mare Via del Porto 16 a Genova Renzano Fabri Gomme Via Canevari 134 Rosso A Genova Hotel Sommelier a Bardonecchia In piazza Statuto 3 Contattaci allo 0122 99582 Oppure invia una mail a infochiocciola Hotel Sommelier O Hotel Sommelier.it